parlo di te parlo di te genitore mancato all'appello degli anni quanto dolore hai seminato con la tua bacchetta d'argento e quanto odio ti sei portato dietro vedi tutto continuo ad essere difficile e tu non ci sei non ci sei mai stato forse mi hai scambiato per un altro figlio quando ti dimenticavi di me oggi siamo adulti e sei assolto dal giudizio del tempo ti guardo con altri occhi e tra i boati del vento vorrei donarti la mia vita sperduta ascoltami almeno una volta fai questo e non altro ascoltami